Saluto a tutti, ultimo giorno di campa qui in Iolo, non terce FM, e ultimo di in corsa ridrò a Gianluca Ruggiani, appassionato di lingua e di cultura gorsa e di no di Boedi di Uniolo, ha scritto poco fa un libro dunque dedicato a sti Boedi, o ridroemo subito dunque in corsa. RCFM e Campacui. Allora, io sono andato in Bastia, ma so di wabe di mamma ni Ulincu, mo abu e Luciani Rossi, e a mo mamma Libertini e Gorscia. Dunque, mo bon, eravamo giusto in Bastia. Ecco. Allora, è un paese ci volava, bon, come tutti le stadi, una stadina, più culava i bionda mo mamma in Rossi, stavano con ella, e il resto della famiglia stavano piuttosto in Gorscia. E dopo più tardi, quando è morta mia mamma, bon, sono venuto più con i miei parenti qui in corsa, poi ho scoperto una certa maniera, o si quando paese, che bon, mi metto a parte in una certa maniera. Donc, bon, ci golu, quando bosso, bon, lui c'è una tagliatura sicuro di l'inguerno, ma così mi piace a regolare, a scoprire donna o paese, e quelli che bon, hanno coraggio di starci, più che me. Dunque, io sono partito in un continente dopo Acqua per fare filosofia, sono professore di filosofia, 8 anni sono buttato in Bastia, sono professore di religione in Bastia e mi è venuta la passione di... Allora, prima la lingua corsa perché abbiamo imparato tardi, quando avevo 27 anni, nel 40. Abbiamo imparato anche essendo un continente, parlava quando era qui con i paesani, registrava, stava sempre donna, ciò che ha registrato per migliorarmi. E dopo mi è venuta in una passione alla poesia, alla via, poesia francese, ho tradotto in francese. In cantone qui c'è un paese la quale, un paese là, che è conosciuto per i poeti come Ramoso Bampagiolo, per Povlori e tanti altri. E parlando con i paesani qui, in corsa, con i miei paesani, mi sono visto che qui di noi c'erano i poeti, ma erano poeti più modesti, poeti non si mettevano mica davanti. Allora, quelli là c'erano una ragione che facevano le poesie magnifiche. Ma i nostri qui hanno di noi a sua maniera naturale, come la si può trovare da altri paesi. E allora, hai qualche registramento, poco, sia usando guidi, usando vlori, in corti, hai di noi qualche registramento in paese, qualche scritto, poco, per abbiamo scrivono mica, che i buoi erano soprattutto bastori, c'era qualche stile d'orameso, scriveva i più, la famiglia che copiava una poesia detta a mamma, ma mica tanto. Dunque, soprattutto, ho lavorato nella memoria a gente. L'ho interrogato, ho amintendo un nome, certe volte dicevano, ti interessa i bue, dimmi, qui aveva fatto questa ballata. Allora, certe volte non era che due o tre ballate, ma bastava certe volte perché per capire qual era la persona, la sua visione del paese, la sua visione della vita, perché giustamente erano poeti che parlavano della vita di tutti i giorni. Qui ad un esempio di questo genere di poesie che toccano giusto, che sono semplici, non c'è mica ricerche. C'era uno che stava lì sotto, che era José di Romana, o di Amamo, ma io non mica conosciuto, ma quanto che l'ha più conosciuto con queste poesie, radio. Stava lì sotto, dunque, con la moglie, e lui era impiegato in Parigi, come tanti se ne è andato nell'annata 50, e quando è buttato, come qui un paese di pastori, ha bussato via le pecore, ha piato le pecore, ha fatto per di barchetta con le pecore, o rudione, non è mica riuscito, e dunque conta in tre strovate, sto fatto qui, dice così: Duro mese di settembre in cui quello gran calore, mi so cinto a musetta e come dorna bastore, di rivalo mio mistero mi barì un gran onore. Durante tutto l'inverno fu vento e temporale, senza gunta e gudrure, a neve fino al mare, tanto si poi allegrede se l'era dristo l'affare. Che luenga bresto madio, che vranchi a Sant'Ardina, a vita di lo bastore sappia de con c'ha di unguiglia, almeno non sia malato o non do la mia famiglia. Qui c'è tutto, c'è l'onore e il mistero, più che di essere stato impiegato in Parigi, questo bastore, un bastore fiero di suo mistero, ma un mistero di figlio, e dice quantunque che a vine tane
Tane l'arte, se l'ugio per aiutare qualche sia famiglia, per pia a Wanda se è malato, se lo casca malato, bon, si capisce tutto, eh? Allora, ogni volta che trovo una vallata così, mi pare che c'è un pezzo di storia, capisco le cose, perché la poesia dice le cose di maniera piena, in poche parole. Allora, certi la allungano, sicuro, anche io sarà forse un difetto della poesia, che faccio anche poesie, ma so bene anche, sappiano le cose giuste, parlavano giusto e le poesie so come le erano quelli. Ce n'è uno quello, ho canto sempre, di una nanna fatta da Francesca Santucci, che era maritata a Vesperini, e che sta in Pedramoneda, per uso violo e rabuedo di mi rispondi come ella, c'era sei io che facevano. E quando è partita da 14 anni a scuola di Marina, l'ha fatto una canzone, e dice così. A mattina di un'ora io mi metto a burtello, solo e fa can logo, per bastia lu a tello, chi non tu già idu da esse, lu mio bullone nuello. Culombe caruri mamma, t'era stata assente a me, o non la via guidata a scolari sanghise. Lasciami barto mamma, chi bogu berlu mio è. Di genuliso severi, culombundula marina, di genuliso gattivi, e la gela isciblina, che tu giungas ne salvu, e obregusere madina. Io non domando galloni e nemmeno avanzamenti, domando che tu ridorni, curioni sentimenti, per fa piage alla da mamma, a tutti ridò parenti. Allora considerate, o quelle che si de mamme, ma lo più che mi dispiace, che tu ne badi la fame, ed io ne so lontano, o gulombo per mandane. Io mi neghi du Marselia, dell'angoscia e dell'affanni, e ti lascio un caricato a Mimì e a Paruani, tata giana gumeri, ti lavarano i bagni. Ecco di incanto in poesia che si compie e campa qui in Iolo è stato torna una volta un piacere di farvi scoprire sto magnifico rudione. Noi ci ritroviamo ben inteso da qui a poco, per si loghi sempre. A presto! RCFM e Campacui.